It's time to play the game Time to play the game Comunque, bella a tutti ragazzi, sono Jambu e Fail to join the... porco dio E tu vuoi anche fare intro, ma scusa Eh, non va Eh, non va Eh, non va Ma perché? Ok ragazzi, finalmente dopo vari tentativi ce l'abbiamo fatta Stiamo per provare la beta di Battlefield V Dopo aver visto come me la son cavata su Call of Duty Black Ops 4 Proviamo questo nuovo gioco in compagnia mia C'è una grande presenza Ma dove è che... oh, c'è già un nemico Oh, assist Nicola Nico, caro Nico, chi si ricorda di Nico? Nei vecchi video zombie Capisco che non sei più famoso come una volta No, ero dentro una scepe, non domandami perché Possiamo scegliere, come al solito, le classi Cosa è questo qua? Il fucile d'assalto Poi c'è il medico Supporto Cecchino Via Spamiamo Sì ragazzi Ok, fantastico Oddio, che figata Quella di prima era semplicemente il riscaldamento Nico, sali sopra Sto guidando un carro armato e ho appena... oddio, invaso una macchina Allora, prima impressione Graficamente mi piace un sacco Sicuramente nulla a che a vedere con... con i Call of Duty Mi piace il fatto che si possa distruggere tutto com'è Ci sono poche munizioni, devo dire, su questo inghip aggeggio qua Ma dov'è quel merdaiolo lì che mi sta sparando? Puttana troia, ma... ma non è un team che mi può dare una mano? Meglio uscire, meglio uscire prima che esplode tutto Meglio uscire prima che esplode tutto Ehm... vedete che i colpi sono veramente molto pochi Ci serve sempre qualcuno che ce li... Scendo giù io E ne fa uno, eccola qua Prima kill di jumbo, finalmente Ragazzi, questa roba qua è bellissima C'è lancia granate C'è qualcuno, molta gente adesso su A Eccoli che stanno salendo, stanno salendo, Nico Li vedo, li vedo Mi avvicino, provo a prenderli da dietro Che cazzo sono tutti alleati? Vaffanculo Oh, che cazzo... Oh, ma che cazzo sta capendo niente? E' più di niente qui Ah, guarda, stanno salendo tutti Madonna, ma quanta... Orca droia Vole un granato ovunque qui Su, qua c'è il delirio E' vicino dello spawn, eh Te credo Ok, ti sono spawnato dietro Vai Orca vadosca Arriva, l'unico Sono sopra io Ho 13 colpi io Mi sembra un ammo Eh, sono su, ma non ho ammo Proviamo a tirare un lancia granate Orca mondo Ok, ne ho ammazzato uno Sì, ne ho ammazzato un altro Non si può rubare la sua arma? Un altro arrivo, un altro nemico Ne arrivo nelle scale L'ho ammazzato? Sì, boh, non lo so Non si può cambiare arma? Si può fare un cazzo su sto gioco Solo 22 colpi Siamo 4-1 per Jambu E i munizioni sono sotto Sì, eccoli qua Vaffanculo Uh, ho fatto fuori un altro Bella lì L'ho finito sto cartino Dietro, dietro Entra, entra, entra Ci penso io Che cazzo Ma è chiudo fuori? Ma che Oddio Ma puoi chiudere fuori le persone? E l'ammazza Però c'è alta gente C'è alta gente Mi sto curando Che cazzo è tirato? Scappa, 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 scappa Scappa Davanti a noi anche Oh, che cazzo è? No Ok, stiamo prendendo C Lo aspetto qua La merda Eh, l'ho già Ah, era qua Ok, l'ho fatto Ah, tu sei vivo Ti provo a rianimare Come si fa? No C'era un altro dietro Ok Eccoci qua Oddio Ma qua c'è tantissima gente E qua E qua in basso Ok, aspetta Stai giù, stai giù Stai giù Stai giù Minchia, ma qua tirano di tutto Ok, rianimiamo Nico Eh, facciamo un altro giro Sennò qui non ce la caviamo più Subice il degheio, eh Te lo dico Eccolo Sta laggando quello lì Ammazzato Ma questo chi è? Lato è un nemico? Porco Dio È un nemico Oh, dopo chi? C'è gente, c'è gente ovunque In alto, in alto Nico Ti provo a rianimare fra poco Resisti Eh, è pieno, è pieno No, no, è pienissimo È pienissimo Non ha più colpi Non so più che cazzo sto combinando La coltello, la coltello, la coltello Lo inseguo Per quanto tempo Ma che cazzo Questa gente che c'è lì Puttana miseria Io ho appena seccato uno Ho appena seccato uno Eh, no, non ti vedo Mi sa che ti conviene spanno È pieno, è pieno, è pieno È pieno qua dentro Ho capito dove sono Le ho beccati tutti Un altro C'è il Ma, ma 40 gente Che c'è qua sopra Nella banca In questa specie di banca Ed edificio Guarda Eccolo qua Porco Dio Ce n'è ancora un altro Ma che cazzo fanno Tutti da dentro Io devo capire Perché sono tutti qua dentro Eccolo qua Nico Sopra Fatto fuori Tutti qua erano Un altro Guarda, riguarda Abbiamo sgombrato finalmente Questo edificio qua Che Non capiamo come mai È stato preso d'assalto Ah, perché È la casa bianca Dove c'è proprio B Stavano camperando su B questi Se prendiamo B Abbiamo tutti gli obiettivi Tranne A Fantastico Ah, ma fatto No, eh Sto giro non riesco a rianimarti Mi sa perché non sono medico O posso rianimarti anche se Ma quanto è una volta Dai, dai Rianimati Fezzo Guarda Nico E lo rianima la seconda volta Grande, Giambu Entro a cazzo duro E le ammazza uno Bella la coltellata Ma sei vivo Nico? Dove cazzo Arrivo, arrivo, arrivo Tieni duro Non ti lasciar andare Nico No, ti ho coltellato Ma che cazzo Ma Gli sto massaggiando il culo Nico Sì, è un po' compromettente Ma va bene Oh, ti ho massaggiato il culo E sei rinato Sparano Un cecchino L'ho visto Lo vedo, lo vedo, lo vedo L'ho hittato Hittato 42 Ok, mi stanno trivellando me adesso Via Non ho desimmaginato Quanta gente ci sia subito adesso Nella casa bianca Guarda, è pieno di mine È pieno di mine Cosa? L'ho fatto da 0 cm Ragazzi avete visto anche voi 55 da 0 cm No ragazzi L'ho preso in Vai, mi ha coltellato uno No, mi ha contrattaccato Non ci credo Mi ha contrattaccato lui Non ci credo No, non ci credo Non ci credo Arrivo, arrivo, arrivo Ah, ce ne sono due Ah, si tratta È sopra, è sopra Uno e due Ci devi davanti Infatti fuori due E il terzo è sopra A sinistra Lo vedo, lo vedo Mi ha tirato su un sacchiatoso Buono, buono L'ho hittato L'ho hittato È sopra, è sopra Ho solamente 3-4 colpi Ma Troppi pochi colpi Troppi pochi colpi No, come ha fatto? Mi ha fatto Treni mito 81 Ne ho visto uno Ne ho visto uno Ne ho visto uno Dove sono? Io ce n'è uno L'ho ammazzato Mi ha ammazzato uno Ma c'era dietro l'altro Vaffanculo Qui su D c'è il degheio Un'altra volta Ma che è sto facendo? Ne ho fatto fuori uno Ma c'è già Ah, mio Dio Vai Non lo so, ragazzi Qui c'è veramente Dove vado io c'è il disastro Ah, aspetta, aspetta Ti posso provare Ecco, lo vedo Lo vedo, lo vedo Lo vedo E l'ho ammazzato Uno di vita, signori Uno Nico, resistite No, ok Non resisti perché mi hanno fatto C'è gente ovunque su E che in un Oddio, ma Eh, adesso me ne sono accorto Probabilmente sono qua sotto Questi qui Madonna Salsiccia parti qua sotto Te lo dico Eccolo lì Io stavo ricaricando Come un mora E lo fa nonostante Switch la pistolina Signori Che giocatore Ma come fate a dire Che Gemmo non è Non è in grado di Di giocare anche su Battlefield Che giocatore Che maestria Che padronanza Non è in grado di qualcosa Esaltami un po' No, no No, no What? Squad kill assist Forse mi rianima ancora Eh sì Viene rianimato ancora Già, ma non muore mai C'è una Oh, l'ha rianimato L'ha coltellato Ma dove cazzo c'è? C'è la coltellata Ma che cazzo Quanto c'è? Quanto c'è? Non riesco a spararli No È pieno di gente lì È pieno di gente No ragazzi Eh, c'era troppa gente Enemy hit 95 Non ne ho fatto uno C'è il degheio là sotto Nessuno che mi rianima Aiuto Quattro secondi Tre Due Uno Zero Beh? Abbiamo vinto No, the feed Perché? Ah, in base C'è, scusami Perde Ok, ok Mi ricordavo in maniera differente Perde chi arriva per primo A zero Signori Concludiamo con Un 3016 E un 2616 Sicuramente Proteggi discreti Per essere ritornati Qui su Battlefield Dopo tantissimo tempo Oserei dire anni Lasciate un bel Mi piace Scrivete nei commenti Cosa ne pensate Del sottoscritto E del buon Nico Che è tornato Sul mio canale Dopo anni E se la mia voce Calda e sexy Le mie giocate Vi sono piaciute Noi ci vediamo Ad un prossimo Video Andate in Mona Insieme a Nico Saluti e baci Ciao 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 Grazie.